bello vedere oggi a una semplice conferenza stampa, quello che voleva e doveva essere una semplice conferenza stampa. Anche per noi di Progress, per me personalmente, oggi è una giornata importante, non perché inizia un nuovo corso o inizia un nuovo cammino, perché per noi questa è la continuazione di un viaggio, la continuazione di una lunga marcia che parte da lontano. Sono almeno un paio d'anni dalle scorse nazionali, dove noi abbiamo cominciato comunque a mettere insieme le anime civiche indipendentiste per poter produrre un progetto credibile di governo che tirasse fuori dall'impasse della nostra nazione. Per cui per noi questo si tratta di una tappa nuova che coinvolge nuove persone, nuovi soggetti in quello che deve essere un'alternativa di governo, un'alternativa nazionale. Ritengo comunque molto importante quello che stiamo facendo qui oggi insieme a queste forze, perché ci sono due motivi principali. Uno, perché ribaltiamo il luogo comune per cui siamo sempre pochi, divisi, litigiosi, non riusciamo a metterci insieme. Questa è una delle ragioni principali per cui dobbiamo con forza, con volontà e con fiducia lavorare invece a un'alternativa e a lavorare insieme e a cercare di costruire dei progetti condivisi. E poi perché comunque, se non vogliamo fare patti con i partiti italiani, bisogna fare di necessità virtù. Se non vogliamo allearci col centrodestra o con il centrosinistra, dobbiamo per forza di cose unire le nostre forze, unire le nostre competenze, unire le nostre energie, unire i nostri militanti, i nostri attivisti. Se noi ci contiamo singolarmente come forze, Progress possiamo avere 100, 200, 50 attivisti, però difficilmente riusciremo a essere efficaci se ci mettiamo da soli portare avanti una battaglia, un'azione, una campagna. Quindi è anche una questione proprio di necessità storica ma anche di necessità pragmatica. Se non vogliamo fare patti con i partiti italiani la strada è obbligata, è questa, non ce ne sono altre. Come diceva Cristiano, la porta è aperta, nelle nostre slide c'è sempre sta già aperta. Noi non abbiamo invitato in questo spazio, non è nostro questo spazio, è uno spazio condiviso, per cui una volta che abbiamo delimitato quelli che sono i confini del nostro spazio politico, abbiamo semplicemente contattato tutte le forze politiche nazionali sarde, chiaramente, non i partiti italiani. Le abbiamo contattati, ci siamo confrontati a lungo e più e più volte. Per cui non è che non abbiamo avvisato, abbiamo escluso, semplicemente ci sono strategie diverse. C'è chi vuole andare da solo perché pensa che forse riesce a portare avanti una politica più efficace, c'è chi vuole andare invece a continuare a fare delle alleanze strategiche con i blocchi di potere italiani. Anche queste sono tutte scelte legittime dove noi non entriamo nel merito. Semplicemente quelle forze che oggi siedono qua in questo campo sono quelle che hanno deciso di portare avanti e condividere questo tipo di percorso. Non c'è nessuna esclusione, la porta rimane sempre aperta, l'abbiamo detto più volte, l'abbiamo detto tutti, quindi oggi ci siamo noi, domani speriamo di essere di più, dopodomani ancora di più. I valori che stavo, come accennato prima, sono quelli per noi importanti, basilari, sono quelli che delimitano il nostro spazio di azione, sono quelli del riconoscimento della nazione sarda e del naturale diritto a decidere del popolo sardo, sono quelli che difendono e propongono i diritti di cittadinanza. Importantissimo dal punto di vista politico per noi è difendere gli interessi della Sardegna, difendere gli interessi nazionali sardi, è diventato basilare, è diventato vitale. Se non vogliamo morire dobbiamo anche atteporre agli interessi italiani. Sappiamo tutti che storicamente gli interessi italiani non hanno mai collimato con i nostri interessi, ci abbiamo sempre perso nei piani di rinascita, nelle servizi militari, nelle speculazioni energetiche che ci sono oggi. Sono tutti interessi che non sono pensati in casa nostra, sono tutti progetti che non hanno testa e cuore in casa nostra, e la politica attuale avalla ed è anche complice, perché comunque non ha testa e cuore in Sardegna. Noi dobbiamo veramente fare uno sforzo e pensare che l'interesse nazionale sardo, l'interesse dei sardi è primario, deve venire prima di tutto, altrimenti io ritengo che siamo a un punto di non ritorno, lo spopolamento avanza inesorabile, l'immigrazione non dà scampo, viviamo un disastro culturale, sociale, economico, dobbiamo per forza rimboccarci le maniche
e incominciare a lavorare sul serio dei progetti che siano spendibili e condivisibili dalla società sarda, assolutamente. Non voglio dilungarmi, io mi auguro che quello che stiamo facendo qui oggi possa trovare nuovi compagni di viaggio, possa includere tante persone in questo che è un percorso fondamentale per la nazione sarda. Mi auguro anche che possa riattivare quel capitale umano che per tanti motivi, per le diatribe, per le divisioni, hanno smesso di fare attivismo politico. Anche questo è molto importante, un messaggio che diamo a chi ha smesso di impegnarsi per una Sardegna migliore e si rimette in moto. Me lo auguro vivamente questo, perché quello che stiamo facendo qui oggi è un atto di fiducia reciproca per chiedere fiducia. Grazie. Grazie a tutti. Prima di dare spazio a voi per domande e anche brevi considerazioni, volevo chiudere semplicemente dicendo che mi fa piacere vedere molta tranquillità, serenità e molta serietà nelle vostre facce, e anche molta prassi nelle dichiarazioni che abbiamo sentito. Sentirle oggi, essere qui oggi, un sabato qualunque, fuori da ogni appuntamento elettorale, credo che sia già un primo passo molto importante. Questa chiamata all'unità, una responsabilità collettiva nazionale, credo che sia davvero speciale oggi, che sia proprio l'inizio di un lunghissimo percorso di azione politica.